siamo davvero sicuri di quello che mangiamo? Lo sapete che con il codice doganale sui cibi, un pomodoro coltivato in Cina può diventare un concentrato italiano? Vi sembra giusto? In pratica io compro un concentrato italiano in un normale supermercato e il pomodoro è coltivato in Cina. Ma è assurdo! Cosa c'è di italiano? Fermiamo il falso cibo italiano. Basta truffe. Qui si gioca con la salute delle persone. Coldiretti e Campagna Amica Nuoro Ogliastra vi invitano alla raccolta firme per abolire il codice doganale sui cibi. Firma la petizione in tutte le sedi Coldiretti e i mercati di Campagna Amica. Per mangiare genuino, per stare meglio. Elegante dallo stile moderno. Dalle 6 del mattino la tua colazione è dolce o salata e anche senza glutine. Caffè Noir, in centro a Tortolì. Momento aperitivo. I fantastici cocktail sono accompagnati da originali stuzzicherie create apposta per te. E la sera il freddo d'inverno non è più un problema. L'elegante Deor riscaldato farà la tua serata intrigante con le migliori selezioni di gin, rum, vodka, tequila e whisky provenienti da tutto il mondo. Caffè Noir Cocktail Bar, il tuo momento. Via Monsignor Virgilio 10 a Tortolì. Allora, per prima cosa facciamo questo shampoo purificante. Ora andremo a rilassare il capello con una bella maschera rivitalizzante. E per finire, messa in piega, inondiamo di profumo. Ma certo, abbiamo pensato anche a te. Amy Beauty Air presenta la nuova linea dedicata ai tuoi amici a quattro zampe. Shampoo e balsamo per un effetto davvero wow. Acquistali da Amy Beauty Air, via Macomer 1 dietro Banca Intesa a Tortolì. 0782 62 36 84. Buongiorno a tutti e a tutte da Federica Melis, ben trovati al secondo appuntamento della mattina con Stella Dice Che, questa volta con il notiziario Le News dall'Ogliastra. Partiamo ancora dall'omicidio di Barissardo perché 10 giorni dopo l'assassino di Marco Mameli non c'è ancora il nome del killer che lo ha ammazzato sabato 1 marzo durante i festeggiamenti di Carnevale a Barissardo. 10 giorni di silenzio. Ieri pomeriggio è arrivato lo sfogo sui social di Simona Campus, la mamma della giovane vittima, che ha deciso di fare un appello. Chissà parli, Marco non c'è più e noi aspettiamo ancora. Aspettiamo qualcuno che rappresenta il carnevale, che ha visto qualsiasi cosa. Non siete voi responsabili della morte di Marco, ma siete complici col vostro silenzio. Vi supplico, non abbiate paura, fatevi avanti, parlate. Noi aspettiamo ancora, Marcolino vi aspetta ancora. Ha utilizzato i social la mamma di Marco Mameli per lanciare un appello a chi era presente, chissà qualsiasi cosa parli, perché affinché si faccia luce sulle indagini che intanto continuano serratissime. Gli inquirenti stanno investigando decine di testimoni, di interrogatori. Però a 10 giorni dal delitto l'attesa svolta nelle indagini purtroppo non è arrivata. I familiari sono ancora in attesa di celebrare il funerale dell'operaio, il cui corpo resta ancora a disposizione del medico legale per una serie di attività supplementari che non si sono ancora concluse dopo l'autopsia. Mentre gli agenti del commissariato di polizia di Tortolì stanno proseguendo a sentire persone, soprattutto giovani, presenti alla festa di Carnevale. Nelle ultime ore gli investigatori avrebbero rintracciato un coltello che potrebbe essere stato utilizzato per il delitto, un ritrovamento che potrebbe segnare una svolta decisiva nell'inchiesta. Bisognerà vedere, e le indagini sono in corso, ancora il condizionale è d'obbligo, vedremo se ci sarà presto una svolta. Intanto l'appello della madre di Marco Mameli, chissà parli. Andiamo avanti, cambiamo decisamente argomento, ci spostiamo a Tertenia perché il museo Albino Manca è tra i luoghi del cuore del FAI. Il museo civico di Tertenia è candidato al bando Fondo Ambiente Italiano. L'amministrazione lancia un appello per sostenere la candidatura. Ad oggi sono stati racimolati poco più di 400 voti, scrivono gli amministratori, ne mancano ancora 2100. La partecipazione è gratuita e aperta a tutti, si può votare sul sito del FAI nella sezione appunto luoghi del cuore
il bene, appunto il museo civico, se arriverà tra i primi 3 potrebbe vincere delle somme importanti destinate anche alla sua riqualificazione. Il museo conserva infatti la collezione di opere di Albino Manca, nato a Tertenia nel 1898 e morto a New York nel 1976, uno scultore sardo affermatosi negli anni 30 in Italia e poi negli Stati Uniti. Le opere donate dall'artista al suo paese natio comprendono statue in bronzo e in pietra, modelli in gesso, medaglie, gioielli. Si possono ammirare tra le varie sculture in bronzo la fanciulla dormiente, la gazzella, il fico d'India, i bozzetti preparatori del Diving Eagle, che diverrà la sua importante opera con la quale vinse il concorso pubblico destinato alla realizzazione del monumento commemorativo dei Marines morti durante la seconda guerra mondiale. La Diving Eagle fu inaugurata dal presidente degli Stati Uniti Kennedy il 23 maggio 1963 a Battery Park, Manhattan, New York, che si trova proprio lì ancora. Una copia in scala ridotta è presente a Tertenia nella piazza Kennedy, conosciuta oggi come Piazza dell'Aquila. Insomma, il museo, se vincerà, potrà portare avanti importanti investimenti di restyling e rifunzionalizzazione da parte del comune, appunto del bene. Andiamo avanti, ci spostiamo a Barissardo, dove il comune ha attivato da alcuni giorni un servizio molto importante a supporto degli utenti, il punto di facilitazione digitale, dove i cittadini possono recarsi per ottenere supporto nei servizi digitali. Troveranno allo sportello 2 figure professionali che forniranno supporto, per esempio per presentare una domanda online, attivare lo SPID, l'app IO, prenotare appuntamenti, pagamenti tramite Pago, gestire una casella di posta elettronica, il fascicolo sanitario e tanto altro. Il comune ha ottenuto un finanziamento di 43.000 euro con fondi PNRR per l'assunzione e la formazione dei facilitatori digitali. Il servizio è gratuito e operativo dal lunedì al venerdì. Andiamo avanti con l'ultimo lavoro del regista oliastrino Mauro Aragoni, Sciardana, Bronzo e Sangue, è l'ultima opera nata dall'inarrestabile estro creativo del talentuoso regista di origini tortoliesi Mauro Aragoni, una nuova avventura editoriale, un nuovo feroce ed epico universo dall'autore della serie Quella sporca sacca nera, del pluripremiato Nurag Sarena e sceneggiatore anche per Dylan Dog. L'opera racconta il mito degli Sciardana, i sanguinari mercenari al servizio degli egizi, e la leggenda di 2 fratelli guerrieri legati dal sangue e dalla spada nella loro ascesa come mercenari in un mondo spietato tra epiche battaglie, mostri demoniaci e divinità pronte a scatenare la loro collera sui mortali. Sciardana, Bronzo e Sangue, il fumetto, sarà presentato in anteprima il 30 marzo al Giocomix alla Fiera di Cagliari, dove sarà presente anche gli autori, scritto da Mauro Aragoni e disegnato da Stefano Garau. Intanto il fumetto si trova già su Amazon, Feltrinelli e Mondadori. Chiudiamo con un evento, sabato a Lanusei il consorzio Ogliastra Blue Zone presenta ufficialmente l'Ogliastra Guest Card, appuntamento alle 11 nell'aula consigliare del comune in via Roma. Si tratta di uno strumento innovativo che arricchirà le esperienze di viaggio offrendo maggiori opportunità e vantaggi ai visitatori. Il progetto, sviluppato su un piano triennale, punta a rendere l'Ogliastra una destinazione turistica all'avanguardia attraverso un sistema integrato che coinvolga imprenditori locali e valorizzi le eccellenze del territorio. L'obiettivo è ampliare e potenziare l'offerta turistica creando una rete di collaborazioni per garantire ai visitatori un'esperienza autentica e accessibile. Il progetto, già presentato nei mesi scorsi a Tortolì, sarà presentato sabato alle 11 in comune a Lanusei. Con questa notizia chiudo il notiziario di oggi, vi do appuntamento come sempre a domani per la nostra rassegna stampa. Grazie per averci seguito, grazie alla regia di Roberta Loi, a domani.